Questo nuovo disco di Scardi per me è stato un fulmine a ciel sereno, un temporale estivo, breve ma intensissimo. Mi chiama l'altro ieri, bambini, cosa ti fa, Zioba? Giovedì e domani. Davvero? Sì, e ora ti via Marghera da lei a registrare. Cosa? Ho sentito le canzoni e sono esattamente quello che ci si aspetta e ci si deve aspettare da Scardi. È una sicurezza di cui avevamo bisogno. È un disco scardiano. Io sono fortunato perché partecipando anche all'avventura eh, del suo sound system avevo già avuto evidentemente alcune anticipazioni. Di primo acchito sicuramente figa e sfiga, figa e spiga, perché è quella più meno impegnata e mai come adesso abbiamo bisogno di sorridere e di spensieratezza, secondo me. Sono 16 anni che io e mio padre Gaetano suoniamo assieme, che non è tanto per dire perché comunque lui è il padre del reggae italiano, direttore, tra virgolette, dell'orchestra in cui tuttora lavoro, quindi mi ha insegnato un padre maestro e non si dice l'età, ma effettivamente ha 2 anni in più del mio vero padre, quindi potrebbe essere. Questo nuovo disco è tipico scardiano perché lui vi dà la risposta giusta, ma non è quella che vi volete sentire dare. Ovvero, eravamo in auto una volta e a quel punto io ho deciso di fargli la fatidica domanda: Scardi, ma Rolling Stones o Beatles? Ma mi veramente saria pari who? Scardi, è un mese che non suono, mi sono anche fatto male a una mano, dammi un bicchiere d'acqua. Dai Moige che ti sei bravo, o ti fa, oppure ti mi dici 16 anni che ti mi disi. Può piacere come non piace se tempo del cover band. Avete voluto buttare via i vostri venerdì e sabati sera andando a vedere gli altri e non andando a vedere noi che siamo brutti ma bravi? Adesso vi ciucciate la ramanzina di Sir Oliver Scardi. Cosa non dovrebbe fare più Scardi? Suonare la chitarra. Scardi mi hanno obbligato a dirlo. Mi hanno obbligato.